guarda destra 4 piena e sale destra 6 lascia e poi sfiera a sinistra e al palo destra 3 in dosso scende destra 3 su dosso scende e destra 5 frena poco per sinistra 3 esce destra 3 tieni tieni scollina per sinistra 2 esce esce destra e dosso pieno dritto scende destra e sinistra 4 taglia e vai anticipa destra 4 e destra 3 gira 3 gira in sinistra 4 chiude treno chiude treno esce dosso pieno stai sinistra e destra 5 e poi frena chiude treno chiude treno per frena aggancia sinistra 3 chiude stretta frena aggancia sinistra 3 chiude stretta e destra 3 no frena treno frena in sinistra 2 scollina stretta 2 scollina stretta vai destra e giù vai destra giù e sinistra 5 piena e imposta al cartello sinistra 5 sinistra 4 al cartello e taglia destra 3 in anticipa sinistra 4 piena no 4 piena no e poi dosso dritto e ancora dosso e imposta destra 4 piena dosso e destra 5 diventa 4 piena taglia 4 piena taglia diventa e esce sinistra e sfiora destra per sinistra 4 veloce alle piante 4 veloce in destra 3 piena no piena no 3 piena no e frena poco sinistra 3 taglia e scollina taglia e scollina e poi 40 e imposta la sinistra 4 no 4 no esce acqua destra 5 piena doppia tieni e stacca chicane destra per sinistra 1 palla pulita ok vai scende destra 2 gira tieni per al paletto sinistra 3 gira in destra 3 e anticipa sinistra 4 piena gira continua e poi dopo stacca chicane entra a sinistra quella di prima e frena in ritardo e tornante destro gira pulito e poi stai destra stai destra per sinistra 4 secca lascia secca lascia 4 e stacca anticipa sinistra 5 stacca anticipa diventa 2 acqua gira e continua 4 tieni continua 4 tieni esce destra 4 secca pena continua 5 gira piena 5 gira piena e poi frena destra acqua attenzione qui è per sinistra 4 veloce e stai sinistra ritarda destra 4 lunga tieni e subito sinistra 2 gira apre ripeto subito 2 gira apre e al cartello giù al cartello sinistra 6 e dopo stacca chicane entra a sinistra prima sinistra 6 e stacca chicane entra a sinistra frena bene dritto ok e poi sinistra 5 esce ritarda destra 4 chiude allo storto in sinistra 2 apre continua 4 piena continua 4 piena e tieni esce destra continua 4 piena esce destra per ritarda destra 3 veloce gira alla ringhiera 40 al paletto sinistra 3 acqua diventa 2 gira acqua ancora ok in tornante destro chiudilo fallo bene questo un po stalo bene ok per destra 3 piena e frena a sinistra per taglia destra 2 taglia destra 2 esce ritarda a sinistra 2 piena per destra 3 piena continua 4 tieni frena continua 4 tieni e subito anticipa a sinistra 3 gira gira 3 gira gira acqua anche qui esce destra 5 tieni in sinistra 5 acqua e esce anticipa a destra 5 lunga tieni e stacca chicane entra a sinistra 3 dopo stacca chicane entra a sinistra 3 per sinistra 5 piena stai interno ed orso in destra 5 fine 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 com'è? mi hanno tolti i 3 ah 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 ah